Stacco la coscia, stendo e abbasso, esso, sollevo, stendo, crescio, cresco di più e abbasso. Ancora, inspira, solleva il petto, solleva il cuore e cerca di sbavigliare indietro con le gambe, allunga le gambe indietro, ancora, allora tirate su la penne della pancia dal pavimento, staccatela e giù. Ancora, inspira, fletti il ginocchio sinistro, espira, solleva il ginocchio sinistro, quando stendi la gamba dell'altra, tira di più e cresci di più dal petto, chiudi un po' il metto e abbasso. Tira, inspira, fletti il ginocchio destro, fuori l'aria, stacca la coscia, inspira, stendi, cresci di più e scendi. Tira, inspira, fletti il ginocchio sinistro, fuori l'aria, stacca, inspira, stendi, sedi un po' di più e scendi. Inspira, piega, fletti, espira, stacca la coscia, sali ancora di più dal petto e poi abbasso. sedetevi sui palloni e scaricate la schiena.